La marescià, fatemi sci, mi hanno messo dentro alla cella con un certo Bartolodetto e il bonzese. Mesevo a fare, a notte dormo più, sto sempre caschino addosso al muro così. Ma insomma che vuoi, tu non hai visto niente, non sai niente, non hai sentito niente. E allora? E allora mi sa tanto che tu potevi piandere il culo a venticento.